Cari amici, benvenuti sul canale poetico Savinotesse. Ho creato una nuova poesia dal titolo La volontà divina, spero dopo la condividerete a tutti. Considerazioni sulla poesia. Sarebbe bello vivere secondo le regole sacre, secondo una giusta saggezza e sapienza, secondo le regole dei testi sapienziali che troviamo sulla Bibbia. Poter così rivivere le candide sante atmosfere che vivevano i profeti, vivevano gli apostoli, sarebbe bello godere di una profonda santità che ci prenda e ci porti verso la sapienza. Quindi la volontà divina sia simbolo di gioia per noi, non simbolo di condanna e di repressione. Dobbiamo quindi vivere questa fede accesa con una speranza gloriosa di rinascita. Vi leggo adesso appunto la poesia dal titolo La volontà divina. Sarebbe bello vivere secondo le regole sacre e poter così rivivere le candide sante atmosfere. Sarebbe bello godere della profonda santità per poter così essere semivivo di sapienza. La volontà divina sia simbolo di gioia, di fede accesa e speranza gloriosa. La volontà divina avvolga tutti noi in una vita colma di santi e sacri propositi. Grazie, condividete a tutti.